clacson clacson, clacson, suonare campana ok saluti, fatelo bene, gioca giù e dormire salutare autostop starnuto e chiudiamo come ogni settimana con il locale che sta facendo veramente la differenza a Bibione situato a Bibione Pineda, parliamo dello Shani, disco beach restaurant aperto tutte le notti, open every night la grande stagione 2010, come vedete dalle immagini questa settimana partiamo dalla grande festa della domenica pomeriggio sulla spiaggia antistante lo Shani a Bibione Pineda un po' di immagini, un po' di musica perché si comincia a ballare a piedi nudi sulla sabbia a Bibione Pineda, sempre qui allo Shani disco beach avanti indietro avanti ancora un po' di gente venite qua dai, venite avanti tutti, forza dentro, indietro, apro, chiudo Pampa Pampa 1, 2, 3, 2, 3, 4, Pampa questa sera, questa mega festa ricordandovi che lo Shani è aperto il lunedì con Liscio più disco music in preserata insieme a DJ Ivan Medini martedì sera, la grande festa della schiuma, la phone party insieme a Enrico Zuli e Matteo B il mercoledì, mercoledì fluo party, special sexy animation con DJ Tomilia Sica e Ivan Medini il giovedì la grande serata Equivocation Night con Rossano Pitico e Ivan Medini e ovviamente l'art curata da Lorena Chiarchos il venerdì notte in Main Room House Lab e Disco con Jeff Evelyn e Ivan Medini in Beach Room latinoamericano con DJ Daniele animazione della Fuerza Latina passiamo al sabato, il sabato notte The Best of Shani insieme a Matteo B ed Enrico Zuli per poi proseguire con la domenica notte dove in Main Room Salsa e Merengue con DJ Marco e l'animazione Voglia di Ballo e in Beach Room la grande notte Hip Hop, R&B, Reggaeton con DJ Morning e Ivan Medini questo il programma intenso dell'estate 2010 dello Shani Disco Beach, sempre qui Vivione Pineda, musica, siamo allo Shani raccomandiamo vivamente di sorridere questa notte fatemi vedere felici, comuni che non per lo Shani ricordandovi che oltre al ristorante c'è anche sempre la discoteca il ristorante Shani vi aspetta dalle ore 19 per la cena vista mare vi ricordiamo inoltre che prenotando la cena avrai diritto anche all'ingresso gratuito in discoteca in più vi ricordiamo il Mas dell'estate il pulmino dello Shani che viene a prendervi e vi riporta direttamente a Bibione Centro quindi cari amici, divertimento assicurato, divertimento garantito divertimento di Bibione Pineda ha un solo nome Shani Disco Beach non, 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 non